Padre, tu sai come odio gli inverni. Quelli mi svestono, svuotandomi del calore, riportandomi addosso la tua perdita. Dicembre mi rattrista, quella notte che la luna sparì, mentre il giorno si svegliò coi tuoni, improvviso un uragano annerì il cielo. Con lunghi cigolii sentii gemere la porta. L'inverno, coi piedi graffiati su strade, soffiava ululati di vento, mentre il sole nasceva altrove. Il giorno mostrava tutta la propria oscurità, m'apparve il tuo corpo senza respiro, disteso alla luce di una fioca lanterna, senza dolore. Partiva per le strade dell'eternità con un sorriso leggero. Alla terra portava tutta quella grazia vestita dalla bellezza del ghiaccio e un vestito nero, immagine di grande tristezza. Alla terra il volto pulito, cullato da un pacifico silenzio, gli occhi chiusi da un recinto di ciglia sotto alta fronte. Avresti preso con te tutto il mondo nella gabbia del petto. Al tuo cuore offerto con l'anima del respiro di Dio. Null'altro, nessun testamento, né campi, né poderi. Da quel momento migrarono le rondini, fecero di nuovo nidi tra gli anni. Ancora perdendosi tra nubi di fumo, ma la tua immagine non sbiadì, la fronte assetata per un bacio. Vollero gli inverni a gelarla, vollero gli autunni impallidirla. L'estate cancellò il ricordo del futuro, le immagini del domani. Ma in primavera nascono i gigli dai bianchi colori, bagnati di lacrime nascoste, mormorando quanto ti abbia amato. Sì, Padre, anche i sentieri conservano la tua orma e per te suona il mare, dentro di me le parole non smettono di esistere. Metto soltanto una mano sul marmo, l'altra sul cuore, pregando Dio. E quel cipresso che fende l'aria nel proteggerti quando i cieli protestano, mentre il ricordo di te mi avvicina.